Siamo giunti a fine vacanza, è andato tutto bene, peccato un inconveniente, un'ubriacona che ci ha rovinato la vacanza Questa è per Giovannina, per la mamma, che ci ha raccomandato prima di partire di non bere e invece ecco il risultato Anche la mia Grazie, ora vi saluto Vai, faccio vedere che bevi che se non ci credo di più Perché, su, ci fa bevi Anche Danilo beve ogni tanto Salve Salve Guarda, andate biondo, biondo Obvio Basta, basta riprendere Ah, scherzi, dai